perché siamo contrari a un'Europa che detta le regole anche dei centimetri che deve avere il cetriolo. Sì, però Ci ha messo la faccia, ma anche un bel coraggio. Ma non è questione del coraggio, io francamente del mondo agricolo non ho paura, ma semplicemente perché sono conscio del fatto che chi protesta non sono dei delinquenti, sono delle persone che giustamente hanno delle esigenze, portano le loro problematiche, alcuni hanno aziende che purtroppo hanno chiuso o stanno per chiudere perché il mondo agricolo è in difficoltà. Poi diciamoci la verità, ci sono settori del mondo agricolo che sono più in difficoltà, ci sono dei settori del mondo agricolo che sono meno in difficoltà perché non tutte le colture hanno la stessa remunerazione. Questo è un dato di fatto. Io oggi ero qui per ascoltare le loro richieste, per cercare di dare delle risposte non tanto subito qua immediatamente, ma di raccogliere 2 o 3 punti da portare in sede nazionale, in sede europea e anche in sede della conferenza delle regioni, dove tutte le regioni sono preoccupate di questa situazione. Quindi cosa ha capito concretamente? Cosa si porta a Bruxelles? Guardi, il tema principale è, al di là delle politiche, diciamo, del Green Deal, del Farm to Fork, che sono tutte quelle legate al tema della sostenibilità ambientale, che aumenta i costi di produzione e che mette in difficoltà le aziende, però il tema vero che loro hanno è che non è riconosciuto a loro il valore del prodotto finale, cioè i costi di produzione che loro hanno sono spesso molto più elevati rispetto a ciò che gli viene pagato del prodotto finale, del chilo di kiwi piuttosto che del litro di latte. Loro vogliono questo, vogliono che venga remunerato il giusto della loro produzione. Questo non è un tema semplice, perché è un tema che dobbiamo portare a livello nazionale. Non a caso mi hanno chiesto di portare avanti il progetto sui costi di produzione e di riconoscimento e sul tema delle pratiche sleali. Oggi noi qua abbiamo spiegato ai contadini, agli agricoltori, assieme alla VEPA, qual è la situazione vera dei pagamenti. Abbiamo spiegato che il ritardo non è dovuto da una VEPA che lavora male, ma da un sistema nazionale che è cambiato, dell'AGEA, che per carità anche loro hanno avuto i loro problemi, perché passare da un sistema alfanumerico a satellitare, che significa un controllo, una mappatura di tutto il territorio, non è facile, c'è un tempo di adeguamento e vedrete che il prossimo anno non ci saranno più i tempi di quest'anno. È un tema che abbiamo spiegato e mi pare che l'abbiano anche capito. quello che posso prevedere è che il primo ordine appunto all'ordine del giorno della CPA porto sta roba qua. Questo si chiama lavorare. Lo ringrazio.